Forza Gigi Ale, Gigi Ale, Gigi Ale, Gigi Ale, Ale Forza Alessandria, Ale, Forza Alessandria Vieni canta, tagliamo Grigiale Vieni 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 Tophobia Run Vieni Che si fine Jun Quanto S Region Mu Not i classi cistronzi che sono stacca a cagli, che non esco solo si vinto guarda Guarda che marea, guarda che marea, più alto non sei cazzo? Articò, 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 Potevamo prenderci la birretta, per il viaggio di ritorno. Dindo, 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 intervengo dalla Spezia assegnato boccalo. Dindo, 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 intervengo dalla Spezia, ha segnato boccalo. Dindo, dindo, con Dindo, dindo, intervengo dalla Spezia, ha segnato boccalo. Dindo, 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 D No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no.